Musica 2, 1, vai! Allora 100, destra 6, subito a sinistra 6 e subito a destra 4 gira lunga, destra 4 gira lunga. Inato! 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 In destra 4, subito in versione sinistra Qui c'è dell'umido, destra 4, in sinistra 5 taglia, è umida Grazie a tutti 3 taglia poco, è sporca, destra 3 taglia poco, è sporca Destra 3, gira taglia sporca, gira taglia sporca Subito sinistra 3 Grazie a tutti